La parola amore. Non voglio rimuovere dal cielo e dal verso la parola amore. È una basilica protetta contro i cecchini. Fuggite da me, o voi che siete ostili, malevoli, avversi all'amore, e non proliferate nell'Eden dei sensi. Empite piuttosto il vostro campo esanime e lasciate i giovani germogli dell'amore gremire il cosmo, mescolarsi tra loro ed essere il solo difetto di un bieco ordine. Lasciatevi, detrattori, sostenere e caldeggiare il sentimento senza strepitare, giacché l'amore ama sussurrare. Grazie, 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 proprio mentre io la bacio. Mille mani. T'ho raccolto e strappato via da mille mani che bramavano sottrarti da un casto gioco d'amore. T'ho liberata in tempo, o mia musa, dal grigio fumo dell'odio, dall'inferno e dal fuoco dei dannati. Tra le mie braccia è ora il tuo rifugio. Nel mio giardino il talamo profumato dove potrai riposare. Lì ho coltivato per te una rosa bianca per far ritemprare la tua anima. Ho creato una filanda per nutrire i tuoi capelli di seta. Ho lasciato giungere una fauna perché ti senta in un Eden. In ogni fenditura ho collocato una luce perché non ti senta mai nell'oscurità. Ogni dolce frutto ho coltivato perché tu possa deliziarti. Acqua fresca di pozzo ho tratto dalla mia serra affinché tu possa bagnarti e dissetarti di sostanza di vita. O mia diletta fanciulla, mille mani oscure si sono animate per afferrarti e per sottrarti al nostro puro gioco d'amore. Se amar di più si può. Carezzevole, di viole e rose adorno la tua chioma. Saliente bellezza, Madonna più di Venere. Di fine velo blu, di perle e fili d'oro, ricopro la pelle nitida e con zelo m'accosto al turgido seno. Senza requie, lascio che i miei occhi lo contemplino, lo venerino le mie labbra e lo inondi il riverbero dei miei pensieri. T'adoro, fanciulla, senza preludio, mai effimero, come s'adora una santa, e t'amo come una madre anela la sua creatura. E di più t'amo, se amar di più si può.